con questo premio Marileva corsa ellipica nazionale indigeni 3 anni al via 10 dopo il tiro del numero 4 Marfio M favori del pronostico divisi tra Miguel Trio e Milionarios terza forza del campo al betting Meridiana Flight poi Moran LB per questa prova per indigeni 3 anni il mezzo meccanico prende velocità e lascia in questo istante i concorrenti con Moran LB a largo che prova a assumere l'iniziativa lo fa nei confronti del numero 7 Miguel Trio poi Meridiana Flight Maverick di no Miguel Trio insiste Marcello Di Nicola vuole provare a prendere il comando delle operazioni operazione che gli riesce dopo il paletto dei 200 che vanno via in 14-1 Miguel Trio in vantaggio su Moran LB galop al numero 3 Meridiana Flight in terza posizione ha preso posto Maverick di no con i cavalli che completano la prima piegata transitano al paletto dei 400 in 30 15-8 di seconda frazione lunga fila indiana con a largo la progressione del numero 10 Milionarios si passa ai 600 a tabellone è finito il numero 9 ma in fonte SM 45-6 615-7 di frazione con il battistrada Miguel Trio nei confronti di Moran LB Milionarios Maverick di no poi Malia Disgray 1-1-6 a metà corsa 16 di frazione Milionarios va a largo di Miguel Trio finisce a tabellone Maverick di no in quarta posizione prende posto Memio Ferme cavalli che hanno passato il chilometro in 1-16-4 con un 14-8 di frazione il filo di Scarlet Knight della scudria Trio replica al incessante attacco di Milionarios con Milionarios che insiste i due che acquisiscono diverse lunghezze sul resto del gruppo 14-2 l'ultima frazione Milionarios insiste a largo di Miguel Trio poi per la terza posizione rimane in quota Tamora nelle bie a distacco si entra in dirittura di arrivo 200 dal palo all'esterno Milionarios all'interno Miguel Trio Miguel Trio Marcello Di Nicola Milionarios Enrico Belei Milionarios che insiste su Miguel Trio che riparta all'interno Miguel Trio in vantaggio su Milionarios Miguel Trio Milionarios e poi a regolare il gruppo il numero 1 Malia Disgray 7-10-1 il probabile ufficioso arrivo della prima da Tordivalle in